Eccoci e bentornati sul mio canale, riprendiamo con Lara, riprendiamo con Tomb Raider, dobbiamo andare a salvare la nostra amica Sam Mamma mia, forse un po' troppo forte, eh, leggermente Vai, divertiamoci, vediamo un po', BOOM! Bello di casa, sei morto, che dubbio Ok, da dove sparano? Qua che c'è? Casse, niente Oh, giù, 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 amica mia Perfetto, questa arma rincula un po' troppo, sarebbe da... Eeeh, basta un po' A posto Oh, ancora che rompi l'anima? Ok, morto Scendiamo Giù, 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 dietro Lara, dietro Cacchio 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 Oh, c'è uno Cavolo, ricarica, amica mia Eeeh, basta con ste molotov Arrompe l'anima Mamma mia Eeeh Uh, a posto Uh, ancora... E questo da dove cacchi è uscito? Scusa, eh Oh, colpa alla testa brutta Uh, riacco questo che riesce Guardate che mira Eeeh Oh, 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 oh Attento che vado a fuoco Dai Dai E che cacchio Eeeh Per evitare il fuoco della malotov Mi sono fatto... No, tutti li devo rifare Ma pensate Va bene, va Rimettiamoci Ola Perfetto Perfetto Colpa alla testa brutale Ok Andiamoci Ricarica Ricarica Perfetto Qua niente Niente Attenzione E adesso arriveranno tutti quanti Allora Qui si poteva entrare Perfetto Così almeno Siamo un po' più riparati Uh Uh, bello di casa Mamma mia che pezza Che pezza ragazzi Dove sei? Ok Ok Vedi un po' se muori Forza Porto Ok Prendi, prendi E dove arrivano i colpi? Oh Dove arrivano? Eccolo Mamma mia Vi ficcate ovunque Comunque Siete devastanti Siete Mi nascondete in ogni posto Ok Preso tutto Qua mi sembra tutto alquanto Tranquillo Prendi Uh Tu che esci così Dal nulla Uh Doppio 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 Non nasconditi Non nasconditi Ai Mamma mia Quanto stanno degenerando questi Ok Morti? Sì Di qua E qua Vai qua Scaffa Mamma mia Su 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 Bello Brava Lara Dai Lara Ok Perfetto Perfetto Ok Direi che possiamo andare Qua Sembra Tranquillo No Attenzione Piano Piano Ok Mamma mia Riecco questo che spara Attenzione Ce la farò mai ad arrivare fino lì Dove sta un punto Un nascondiglio di qua Ah la si può andare Vai Vai Lara Vai Lara No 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 Qua Salta Piano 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 No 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 Qua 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 Ok Mamma mia Stavo per morire Me la sovista bruttissima Sali E da Sali Ok Qua già siamo un po' più protetti Col cavolo Stanno questi qua Su Passati Ok Ci arriverà mai L'arrivero Troppo lontano Da che parte si va? Di qua Vai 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 Perfetto Prendi tutto Prendi tutto Ok Mamma mia ragazzi Mamma mia come si mette male Ti è piaciuto? Ok Niente Nessuno mi fermerà Arrivo di gran carriera Lara Lara Vieni presto Vai da rotta Io vi raggiungo E non salire sull'elicottero Fidati di me Ti prego Fidati Vai Perfetto E Sam È salva Fuggi dalla base dei solari Eh Adesso si che comincia C'è no Le beghe Qua Ci buttiamo in acqua? Sì Qua penso che si possa passare No No Sta andando tutto a fuoco Quindi vediamo da che parte si va Oh qua chi è Oh qua chi è? C'è un corpo C'è un cadavere Qui qua non si può andare Dobbiamo andare E' parte si va di qua Ma venivo da di qua Pensavo che dovessimo andare qui Ok saliamo Ok saliamo Dai Uno Due No Ce la fai? Aspetta Di qua No Non è qui allora Allora Vediamo un po' Qua niente Qua però si può salire Perfetto Continuiamo qui No Di qua Lara Vai Uno Due Perfetto Qua c'è una corda Aspetta che prendo Le munizioni per lanciagranate Eccoci Arrivo Ora Ah ok Piccozza E hop E hop Eccoci qua Allora Intenta Lara Cacchio Qua Qua Sbrigati Sbrigati Che qua Salta tutto in aria Di qua Vai Perfetto Vai Salta Piccozza Grandissima Sbrigati Sbrigati Prima che Salti qualcosa Posto Oh no Non devono salire Su quell'elicopio Oh Non posso saltare Su Ok Piano piano Lara Piano Ok Distruggi i ponti Ma uccideremo i nostri No Altri miscredenti Lara Su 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 Lara Corri più che puoi Mamma mia Bello così Lasciami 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 No Che cacchio è successo Scusa L'ho mosso Joyce In casa Sinistra Destra Ma che cacchio Che botta Mamma mia Su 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 Lascia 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 Ok Vai No L'ho premuto Perché poi è sempre triangolo Mannaggia Ma che cacchio C'ho Mannaggia Questo qua Gli è stata Da una botta Con la piccozza Di nuovo Salto Riproviamoci di nuovo Che cavolo Mi sta tanto Filo da torcere Questo pezzo Dai Ok Su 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 Oh La piccazza In testa Vai Corri Lara Dai Dai No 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 C'è sta speranza C'è sta speranza Oggi oggi sta proprio Rintontito Al massimo Vai Allora Questo qua va bene Salta di qua Di qua Mamma mia Mamma mia No Niente In testa speranza Oggi ragazzi La vedo molto brutta Questo pezzo Ci metteremo Un botto Veramente oggi So So rallentatissimo Più che altro Giocare appena sveglio No No Non do mai il mio meglio Vai Vai Parco cane Ragazzi Fermiamoci qui E nel prossimo video Andiamo a vivere La adrenalina Dovremmo salire Sulla torre Ci vediamo nel prossimo video Con Lara E con Tomb Raider Sulla torre